mazza che cabrata Rocco salito in verticale che volevi la colla? ho fatto un po' che bevetti? fa un passaggio basso passaggio basso comunque lo dico da solo è proprio bello ma sono immagato sento San, metto più dietro sento lo prendi pa? si ma sta in culo la luna ma fa ancora? ma fa un passaggio qua davanti esce il vento scusate che ho non cato ancora nuovamente mi piace mi sono diventato pure la fascetta per la batteria ma non mi hanno portato io per fare qua la motica per cacciare la telecamera lo dico tutto però sono diventato aspetta arrivo poi lì poi lì vai lì vai lì vai lì vai lì sei andato a salare? no ballecchia un po' perché ti fa un po' le cose vedi come se vuoi dire vedi come se vuoi dire vedi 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 ma comunque sai che c'è che è molto realissimo se ci metti quegli scarponi vi quello che vuole è un포 ma si Scusa, se l'avevo comprato non me ne fregava niente, abbiamo fatto un bel passaggetto Ecco, evitiamolo Grande aiutante pilota Grazie